Ma quanti siamo cresciuti? Quanti siamo cresciuti? Da un buciccio? Beh, torniamo a Cuccio. Vai, vai, con il tuo fido scudiero. No, no, il fido scudiero è dall'altra parte. È da me tra parte il fido scudiero. È da me tra parte il fido scudiero. Fido scudiero. Quattro chili e mezzo. Quattro chili e mezzo. Abbiamo già due mesi, due chili e mezzo in più. Aspetta, aspetta, mamma, mamma, aspetta. Dove stai andando? Vai, vai. Che c'è? Oddio, una segreteria. Oddio. Ciao. Tanto qui. Ciao Paolo. Casa, casa. Cuccietta, cuccietta. Vieni. Buonanotte. Sono le scale. Oddio. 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 S gorgeous. Vieni.